Avvertimento agli uomini che leggono questo libro per bambini. Questo piccolo libro, dove l'allegria e la tristezza son gemelle come le orecchie di Platero, fu scritto per chissà per chi, per quelli per i quali noi poeti lirici scriviamo. Adesso che vai bambini, non ci aggiungo né tolgo una virgola. Dovunque ci sono bambini, dice Novalis, esiste un'età d'oro. Dunque, a questa età d'oro, che è come un'isola spirituale caduta dal cielo, si volge il cuore del poeta e ci si trova così bene che il suo più grande desiderio sarebbe di non doverla mai più abbandonare. Isola di grazia, di freschezza e felicità. Età d'oro dei bambini, che sempre ti trovi io nella mia vita, che è mare di dolore, e la tua brezza mi dia la sua lira, alta e a volte senza senso, come il gorgheggio dell'allodola nel sole bianco dell'alba. Io dunque non ho scritto niente per bambini, perché credo che un bimbo può leggere i libri che legge un uomo, con determinate eccezioni che tutti sanno. Ci saranno uomini e donne, eccetera, eccetera. Madrid, 1914. Il poeta. Platero è piccolo, peloso, soave, così soffice di fuori che si direbbe tutto di cotone, senza ossa, solo gli specchi di mica dei suoi occhi sono duri come due scarabei di cristallo nero. Lo sciolgo e se ne va al prato e accarezza leggermente con il suo muso, strappandogli appena i fiorellini rosa, celeste e indaco. Lo chiamo dolcemente Platero. E mi viene incontro con un trotterello allegro che sembra che rida per non so quale capriccio ideale. Mangia quello che gli do. Gli piacciono i mandarini, l'uva moscatella tutta ambrata, i fichi neri con quella cristallina goccia di miele. Tenero e affettuoso, simile a un bambino, una bambina, però secco e duro dentro, come pietra. Quando passo sopra di lui, la domenica, per le ultime stradine del paese, gli uomini della campagna, vestiti a festa, si fermano a guardarlo. Dell'acciaio tiene a sé. Acciaio e argento di luna al medesimo tempo. Il pozzo. Il pozzo. Platero, che parola profonda, verde cupa,
così fresca e sonora. Sembra che sia la parola, quella che scava girando la terra scura fino a raggiungere l'acqua fredda. Guarda, il fico orna e confonde l'orlo del pozzo. Dentro, a portata di mano, si è aperto fra i mattoni con la borraccina un fiore azzurro d'odore penetrante. Più in basso una rondine al nido. E poi, dietro un portico d'ombra fredda, c'è un palazzo di smeraldo e un lago che a buttargli una pietra nella sua pace s'arrabbia e brontola. E il cielo, infine. La notte entra e la luna si infiamma là, nel fondo, adornata di volubili stelle. Profondo. In lui si vede come l'altra parte del crepuscolo e sembra che stia per uscire dalla sua bocca un gigante della notte, padrone di tutti i segreti del mondo. Labirinto tranquillo e magico, parco ombroso e fragrante, magico salone incantato. In questo pozzo non è per uccidermi, credilo, ma per prendere più presto le stelle. Platero raglia, assetato e ansioso. Dal pozzo esce, spaventata, improvvisa, silenziosa, una rondine. Amicizia. Arrivati al pino della corona, mi piace accostarmi al tronco e accarezzarlo e guardare il cielo attraverso la sua enorme chioma. Sa che mi piace il sentierino che va tra i cespugli alla fonte vecchia. Sa che per me è una festa vedere il fiume dalla collina dei pini
evocatrice coi suoi alti boschi di un paesaggio classico. Se sonnecchio sicuro su di lui, il mio risveglio si apre sempre su uno di questi spettacoli amabili. Lo tratto, Platero, come se fosse un bambino. Se la strada diventa brutta e gli peso un poco, scendo per alleggerirlo. Lo bacio, scherzo, lo faccio arrabbiare. Lui capisce che gli voglio bene e non mi serba rancore. È così uguale a me, tanto diverso da tutti gli altri, che sono arrivato a credere che sogni i miei stessi sogni. I gitani. Eccola che viene giù dalla strada, nel sole di rame, dritta, aitante, senza guardare nessuno. Come porta bene la sua bellezza passata, ancora gagliarda come formata sulla rovere, il foulard giallo per cintura in inverno e la sottana azzurra coi volant. Va al comune a chiedere il permesso d'accamparsi, come sempre, dietro al cimitero. Ricordi le povere tende degli zingari, con i loro fuochi, le loro donne vistose e i loro asini moribondi che mordicchiano la morte? Già staranno tremando gli asini della Friseta, sentendo i gitani dietro i bassi cortili. Io sto tranquillo per Platero, perché per arrivare alla sua stalla i gitani dovrebbero attraversare mezzo paese, e anche perché Rengel, il guardiano, mi vuole bene e gli vuole bene. Per intimorirlo gli dico per scherzo e facendo la voce cupa: dentro, Platero, dentro. Vado a chiudere il cancello, se no ti rubano. Platero, sicuro che i gitani non lo ruberanno, passa al trotto il cancello che si chiude dietro di lui con uno strepitio duro di ferro e cristalli e salta, sgambetta dal patio di marmo a quello dei fiori e da lì al cortile come una freccia, rompendo il bruto nella sua breve fuga, l'edera azzurra. Thank you.
libero dalla cavezza. Platero pascola fra le caste margherite del praticello. Mentre io mi son buttato sotto un pino, ho tolto dalla scura carniera un libretto e apertolo un segno mi sono messo a leggere forte. Indora. Fra volo e gorgheggio si sente lo spaccarsi dei semi che l'uccellino sta mangiando. Come una viva prua sopra la mia spalla. È Platero che, suggestionato senza dubbio dalla lira di Orfeo, viene a leggere con me. Leggiamo. Deve digerire in fretta, copre la parola con una nota falsa. Rossa, ricordando per un momento il suo sonetto, deve aver riso all'inferno. Il canarino vola. Un giorno il canarino verde, non so come né perché, volò via dalla sua gabbia. Era un canarino vecchio, triste ricordo di una morta, a cui non avevo ridato una libertà per paura che morisse di fame e di freddo, o che se lo mangiassero i gatti. Girò tutta la mattina fra i melograni dell'orto, sul pino della porta, fra i lillà. I bambini stettero tutta la mattina anch'essi seduti nella galleria, assorti nei brevi voli del canarino giallognolo. Platero, libero, oziava vicino ai rosai, giocando con una farfalla. La sera il canarino si posò sul tetto della casa grande e vi si fermò per lungo tempo, cinguettando nel dolce sole che declinava. Di colpo e senza sapere come né perché, ricomparve nella gabbia, di nuovo allegro. Che allegria nel giardino! I bambini saltavano battendo le mani, sgargianti e ridenti come aurore. Diana,
come impazzita li seguiva, latrando alla sua stessa campanella sorridente. Platero, contagiato in un ondeggiamento di carni d'argento, uguale a un capretto, dava sgroppate, girava sopra le sue zampe in un rustico valzer e, mettendosi sulle zampe davanti, tirava calci all'aria chiara e tiepida. Carico di rami di pino per il forno, sparisce quasi sotto l'ampia verdura. Il suo passo è breve, come una ballerina del circo. Scherzoso, sembra che non cammini, le orecchie a punta, si direbbe una lumaca sotto la sua casa. Rami verdi, rami che eretti hanno avuto su di loro il sole, le cavallette, il vento, la luna, i corvi, ai che orrore, ai sono stati lì, Platero. Cadono, poveretti, nella polvere bianca dei sentieri secchi del crepuscolo. Fredda, dolce malva copre tutto. E nella campagna, quasi dicembrina, la tenera umiltà dell'asino carico incomincia, come l'anno passato, a sembrare divina.
per rondine. Nel suo nido grigio del quadro della Vergine di Montemaior. Nido rispettato sempre. Sta l'infelice come impaurita. Mi sembra che questa volta si siano sbagliate le povere rondini, come si sono sbagliate la settimana passata le galline, rifugiandosi nel pollaio quando il sole delle due si eclissò. La primavera ebbe la civetteria di alzarsi quest'anno molto presto, però ha dovuto riporre, tremando, la sua tenera nudità nel letto nuvoloso di marzo. Fa pena vedere appassire in boccio le rose vergini dell'aranceto. Sono già qui, Platero, le rondini, e appena si odono come gli altri anni, quando al primo giorno d'arrivo salutavano e curiosavano dappertutto, chiacchierando senza tregua nel loro gorgheggio arricciato, raccontavano ai fiori quello che avevano visto in Africa, i loro due viaggi per mare, buttate sull'acqua con l'ala per vela o sulle sartie delle barche. Raccontavano d'altri tramonti, d'altre aurore, di altre notti con le stelle. Non sanno che fare. Volano unite, disorientate, come vanno le formiche quando un bambino calpesta la strada. Non si arrischiano a salire o a scendere per la Calle Nueva in insistente linea retta, con quel fregio in fondo, né ad entrare nei loro nidi dentro ai pozzi, né a posarsi sui fili del telegrafo che la tramontana fa ronzare nel classico quadro delle cartoline illustrate. Fili tirati da palo a palo. Muoiono di freddo, Platero. Il fiore della strada.
com'è puro Platero. E com'è bello questo fiore della strada. Gli passano vicino e lo sfiorano i tori, le capre, i puledri, gli uomini. E il fiore, così tenero e tanto debole, rimane dritto, fine malva, nella sua triste valletta, senza contaminarsi di alcuna impurità. Tutti i giorni, quando all'inizio della salita prendiamo la scorciatoia, tu l'hai visto, al suo posto vede. Ha al suo fianco un uccellino che all'avvicinarsi, perché vola via. O è pieno come un piccolo bicchiere di acqua chiara portata da una nube estiva, o indulge al furto di un'ape, o a farsi veste volubile di una farfalla. Questo fiore vivrà pochi giorni, Platero, ma il suo ricordo dovrà essere eterno. La sua vita sarà come un giorno della tua primavera, come una primavera della mia vita. Che cosa potrei dare all'autunno, Platero? Che cosa potrei dare in cambio di questo fiore divino, perché fosse quotidianamente esempio semplice e puro fino al termine della nostra vita? Farlo alzare. Il poverino si smosse bruscamente e lasciò una zampa piegata. Non poteva. Allora stesi la sua zampa per terra, l'accarezzai di nuovo con tenerezza e feci venire il suo medico. Vecchio Darbon, appena lo visitò, spalancò l'enorme bocca sdentata fino alla nuca e scosse sopra il petto la testa congestionata come un pendolo. Nulla di buono, no? So che cosa rispose, che il disegno
disgraziato se ne andava. Nulla, un dolore, non so che radice cattiva. La terra tra l'erba. A mezzogiorno Platero era morto. La pancetta di cotone gli si era gonfiata come il mondo. Le sue zampe rigide e scolorite si levavano al cielo. Sembravano i suoi peli ricciuti, sembravano i capelli di stoppa tarlata delle bambole vecchie. Passarci sopra la mano, cadono in una polverosa tristezza. Nella stalla silenziosa e si illuminava. Ogni volta che passava attraverso il raggio di sole del finestrino, volava una bella farfalla. Malinconia. Questa sera sono stato con i bambini a visitare la tomba di Platero nell'orto di Pigna, ai piedi del pino paterno. Intorno aprile aveva adornato la terra umida di grandi gigli gialli. Cantavano i verdoni, là sopra, sulla cupola verde, tutta dipinta di zenita azzurro, e il loro gorgheggio minuto, robusto e allegro, se ne andava nel vento del tiepido meriggio, come un chiaro sogno d'amore nuovo. I bambini, come arrivavano, smettevano di gridare. Tranquilli e seri, i loro occhi brillanti nei miei occhi mi riempivano di domande ansiose. Amico Platero,
Gli dissi, rivolto verso la terra: se come penso, adesso sei in un prato del cielo e porti sul tuo dorso peloso gli angeli adolescenti, mi hai forse dimenticato? Platero, dimmi, ti ricordi ancora di me? E come rispondesse alla mia domanda, una leggera farfalla bianca, che prima non avevo visto, volava con insistenza, come un'anima, da giglio a giglio. Platero nel cielo di Moguer. Dolce Platero, trottatore, asinello mio, che portasti la mia anima tante volte, solo l'anima, per quei fondi cammini di nopali, di malva e di madreselva. A te, questo libro che parla di te, ora che puoi comprenderlo. È per la tua anima, che giace in paradiso, attraverso l'anima di quei paesaggi mogheregni, che sarà salita al cielo con la tua. Porta sul tuo dorso di carta la mia anima, che camminando tra rovi in fiori si fa migliore, più pacifica, più pura ogni giorno. Sì, lo so che al calar della sera, quando tra i passeri e i fiori d'arancio vengo, lento e pensieroso, nell'aranceto solitario, alpino, che culla la tua morte. Platero, felice nel tuo prato di rose eterno, mi vedrai fermarmi davanti ai gigli gialli che ha fatto germogliare il tuo cuore decomposto.